cenere col vento del nord che taglia l'aria e solleva polvere screpola solitudini spacca labbra i campi ululando nella canna fumaria ravvivo la braccia che grano a grano d'un oscuro rosario pulsa calore austero si fa sera non è tempo di migrare e l'ombra di chi resta come la fiamma vacilla fino al prossimo scrollo spera grazie